vogliono ricordare appunto il momento in cui lei è morta. Allora siamo il 15 agosto. 15 agosto, Ferragosto, tutti in ferie, anche all'epoca Roma si svuota, tutti al mare. Lei manda al mare la sua nipotina che viveva con lei, manda al mare il figlio, praticamente rimane a casa soltanto il marito. Purtroppo sente che arriva la sua ora e lei è una cristiana devota, chiede di avere l'estrema unzione. Ma anche il sacerdote il 15 di agosto è in ferie, quindi non c'è. E che arriva con il suo chirichetto piccoletto, con l'olio santo, arriva un pretino di sostituzione che non conosce Grazia. Quindi bussa al villino di via Porto Maurizio, che adesso non c'è più perché è stato raso al suolo. Comunque arriva il prete, bussa alla porta e Grazia Deledda gli apre. È il prete che dice: dov'è la moribonda con l'olio santo? E Grazia Deledda risponde: sono io. Allora pensate che forza d'animo. E poi aggiunge: Gesù è molto importante, non lo si può accogliere distesa a letto, bisogna accoglierlo in piedi. Io lo ricevo in piedi perché Gesù è troppo importante. Allora, a prescindere dal fatto che sia io non cattolico, questo è un episodio che fino alla fine dimostra la forza di questa donna che da piccola ragazzina, da un piccolo paese come era Nuoro, intorno a lei soltanto maldicenze, è riuscita ad arrivare alla vetta, in cima della letteratura mondiale.